Ad agosto di ogni anno a Gagliano Castelferrato si svolge la festa di San Cataldo. La festa è preceduta da un pellegrinaggio che si svolge il 22 di agosto dal paese fino ai boschi di Caronia dove i fedeli raccolgono i cespugli e i grandi rami di agrifoglio e di alloro. Alla processione del 29 infatti partecipano al seguito della reliquia del santo i fedeli appiedati che portano in mano rametti vegetali e i cavalieri che disposti in fila indiana trasportano le verghe lunghe pertiche di agrifoglio sfrondate decorate con carta e stoffa e recanti al culmine una croce o un mazzo di rami di alloro. Nei giorni successivi si svolgono altre processioni con la reliquia o con il fercolo contenente la statua del santo.